Quasi quasi ci provo anch'io, più tardi però. Bentrovati a Falò Estate, siamo alla quarta puntata della formula estiva. Anche oggi siamo in esterno nella splendida natura del nostro territorio. Oggi ci troviamo in uno dei punti iconici della Val Verzasca, il ponte romanico di Lavertezzo, per parlare di turismo, ma di turismo eccessivo, quello che in alcuni casi può rovinare una regione. Venezia, Barcellona, Dubrovnik, ma anche la Valle Verzasca. Diversi luoghi sono vittime del loro successo. Vi propongo allora di guardare il servizio che Flavia Baciocchi e Simon Brazzola avevano realizzato 5 anni fa, poi vediamo se e cosa è cambiato per la valle. Ma io ho trovato dei clienti che mi hanno detto: ah, bella Firenze, credevano di essere a Firenze, invece che a Venezia. Naturalmente uno deve dire sì, perché non bisogna mai offendere nessuno. Di tutti gli animali nocivi, il più nocivo è il turista. Robert Hilbert, 1871. La città d'arte non è altro che un museo pieno di stranieri che vi traslocano le proprie usanze. Stendhal, 1820. Se dobbiamo mettere il letto a chiodi per l'indiano, mettere solo i bastoncini per il cinese o mettere solo le vasche da bagno per i giapponesi e non mangiano la polenta col brasà, pardì, allora è meglio che stiano a casa loro. Se vengono qui, gli offro la polenta e brasato. Sappiamo che l'aver detto alla gente che uno dei risultati del cambiamento climatico è che gli orsi polari stanno morendo ha causato un incremento del 300% dei voli per andare a vedere gli orsi polari prima che scompaiano. Nel 2016 i turisti a livello mondiale sono stati 1 miliardo e 235 milioni. Tra poco meno di 10 anni, nel 2030, si stima che saranno 1 miliardo e 800 milioni. Tutta gente in vacanza, in giro per il mondo alla ricerca di relax, di cose da vedere, di posti dove bisogna essere stati. Tutti insieme, tutti contemporaneamente. E come in tutte le cose, è il troppo a storpiare. E lo sanno bene alcune delle destinazioni più alla moda. Il fenomeno si chiama overtourism e sta cambiando l'aspetto e gli assetti economici di molte città. I vaporetti stracolmi, come potete vedere, le gondole che poverini cercano di fare il loro lavoro in mezzo a questo traffico, taxi da tutte le parti. E noi fino alle 12 del mattino non possiamo circolare con le nostre barche in Canal Grande. Il Canal Grande è riservato allo sfruttamento turistico della città, che vuol dire taxi, gondole, trasporto merci e via discorrendo. Che Venezia ormai ha la stessa qualità dell'area di Milano. Noi viviamo in una città pedonale dove abbiamo tutti gli svantaggi di doverci portare la spesa e i pesi a piedi, ma con i problemi di inquinamento che può avere una città in cui invece le persone girano in macchina a causa dei diesel. Questi sono tutti diesel. Vaporetti, taxi, barche da trasporto, sono tutti motori diesel. Guardate la concentrazione che potete osservare in questo momento e questa non è l'ora di punta. Noi stiamo prostituendo la città, ma non come una volta le cortigiane veneziane che sapevano come gestire la cosa. No, è proprio diventata una prostituzione di massa. Ecco, queste sono le condizioni in cui lavorano i gondolieri adesso come adesso. Voi immaginate anche rispetto al canaletto che dipingeva i quadri del Canal Grande con un silenzio, una pace, un'armonia assoluta, l'inquinamento acustico che avete sentito passando sotto il ponte. Marco Gasparinetti è avvocato ed ha fondato il gruppo 25 aprile, denominazione simbolica, la data della liberazione italiana, per lottare affinché Venezia non venga soffocata dal turismo e che si cessi, ad esempio, di costruire o di trasformare case d'abitazione in alberghi, e ancora meno che a farlo sia l'ente pubblico. La Corte dei Conti, che ha sede in questo bellissimo palazzo bianco, che è il Palazzo dei Camerlenghi, ma tutta quest'area enorme rischia di diventare preda di speculazione e vista la posizione è facile immaginare quale tipo di appetiti possa scatenare. Questo attualmente è sede della Corte d'Appello di Venezia, è già
sicuro che verrà venduto l'anno prossimo, nel 2019, dal Comune di Venezia, che è il proprietario, per diventare l'ennesimo albergo, mentre quello di fianco è già sicuro che verrà venduto. Perché il sindaco un anno fa, dopo la grande marcia che abbiamo organizzato, Mino vado via, noi non ce ne andiamo, 2000 persone alle vari Schiavoni, aveva promesso niente più alberghi a Venezia, basta, ne abbiamo già troppi. Dicendo che vabbè, li faremo alla Giudecca, Murano, Mestre, dove bisogna spalmare come la Nutella il turismo su tutto il territorio comunale. Sono migliaia di nuovi posti letti in costruzione in questo momento a Mestre, sono veramente migliaia. Però la risposta del sindaco in questo momento è: ah, ma a Mestre ci vanno per vedere Mestre. Anzi, ha detto di peggio, potremmo accogliere i turisti diretti a Jesolo. Jesolo sono 40 chilometri dall'albergo. Io me li immagino sotto il sole ad agosto, i turisti in ciabatte, in processione, in fila indiana, che dagli alberghi di Mestre vanno a Jesolo. Cioè, non prendiamoci in giro. Io credo che il sindaco abbia sottovalutato forse l'intelligenza dei veneziani. Se si costruiscono nuovi alberghi a Mestre non è per i turisti diretti a Jesolo, è perché i turisti vogliono vedere Venezia. Una situazione simile sta vivendo oggi Barcellona, dove regolarmente appaiono scritte contro i turisti. Anche qui non mancano gruppi che vogliono contrastare il fenomeno. Non tutti con gli stessi mezzi. Noi abbiamo molta cura di non attaccare ai turisti anche a livello discorsivo, perché crediamo che non sono colpevoli. Ma però non empatizziamo con i turisti, perché sono loro il segno principale, quello che vediamo quando percepiamo questo peggioramento delle nostre condizioni di vita. La domanda da porsi sarebbe: perché tutti qui o perché tutti a Venezia? Cioè c'è una concentrazione spettacolare in certi poli turistici a livello globale e non è casuale. Non è che i turisti vengano per caso, vengono perché c'è tutta una macchinaria propagandistica a livello turistico che mette in testa a tutti a livello globale che Barcellona è un posto dove devi andarci e se non ci vai non sei nessuno. Ma non sempre è un'operazione di marketing ad attirare i turisti. Lo scorso anno è bastato un video pubblicato su YouTube per provocare un afflusso eccezionale di persone in Valle Verzasca, definita le Maldive a 2 passi da Milano. Quella di Maldive l'anno passato è stata bella perché, come dici, c'è un boom da turismo. Che ha lavorato tutti i ristoranti, i chioschi, tutto, però la sporchizia che la sa in giro, perché è la persona pulita che la porta sul sacchetto al rito, è la persona che ti butta dentro, tolette dalla birra, tolette dalla Coca-Cola, e questo è mia bella per la Verzasca. È un po' un degrado per la Verzasca, questi occhi. Devo dire che lavorando anche l'anno scorso ho proprio notato che dopo la pubblicazione del video, Le Maldive di Milano, c'è stato proprio un boom di turisti e niente, c'è stato proprio il cambiamento radicale. E i bagnanti più o meno hanno un comportamento abbastanza corretto, più che altro magari è un po' quello che lasciano dopo. L'afflusso di tanta gente nello spazio ristretto della valle aveva suscitato non pochi malumori e critiche. Quest'anno le cose sono un po' cambiate. I residenti non vogliono farsi intervistare per evitare polemiche e i comuni della valle e la Proverzasca hanno organizzato posteggi, aumentato i cestini dei rifiuti, sensibilizzato e installato alcuni gabinetti chimici per sgravare il via vai verso i ristoranti, alcuni dei quali, per protesta contro chi non consuma nulla e vuole solo andare alla toilette, hanno addirittura deciso di chiudere nei giorni più affollati, senza dimenticare il servizio di gran lunga più prezioso, quello della prevenzione della salute, che non sempre si rivela un compito facile. Ma che da dire che tanti ascoltano, ma poi Dio manda al paese, però ormai dopo cosa devono fare? Noi non facciamo prevenzione, ma se mi ascolta mia, dopo capita che capita, ormai lei sì.
E per poco non capita proprio davanti ai nostri occhi. Una signora che si è spinta troppo avanti nella corrente viene soccorsa un po' maldestramente dai suoi amici. Prima che possano intervenire i soccorsi ufficiali, riesce a tornare al sicuro e se la cava con uno spavento. E forse nemmeno è cosciente di aver appena rischiato la vita. Abbiamo in giro anche tanti tosanel che gira, dà prevenzioni, dà per i biglietti e dice attenzione questo, attenzione quel, come magari se uno è un po' in corrente e che cerca di stare un po' in tre perché è pericoloso. Ma è un dato di fatto che quando si è in vacanza, soprattutto all'estero, a volte si assumono atteggiamenti rischiosi o maleducati. C'era un gruppo di ragazzi svizzeri tedeschi che volevano tuffarsi in una zona a rischio su ad Aquino e sono intervenuta, ho detto loro di non tuffarsi e hanno un po' giocato, si sono tuffati e quando erano in acqua hanno chiesto aiuto, ma in realtà era solamente perché volevano giocare un po' e prendere in giro il nostro lavoro. Sì, perché aumento dei turisti significa anche, a volte, purtroppo, più maleducazione. Ma credo che il maleducato c'è sempre stato, solo che poi aumentando il numero di turisti, aumentando soprattutto la massa, ci sono anche più persone che non sanno stare al mondo, non solo nel turismo in generale. Una persona in giacca e cravatta si comporta in maniera completamente diversa da una persona in costume da bagno, la stessa. Non so quali meccanismi lì poi scattino per far cambiare atteggiamento, ma forse la libertà, forse il fatto che appunto non sono in ufficio, non sono nella mia funzione, posso lasciarmi andare. Ho avuto l'esperienza diretta dove la piscina sembrava l'asilo infantile di turno perché ne sono successe talmente tante che non basterebbe un libro per raccontarle. Ma non è solo la mancanza di abito a non fare il monaco. La buona educazione purtroppo non è sempre un oggetto che fa parte del kit del turista. Ci vuole tanta pazienza a fare il nostro mestiere, è una cosa che ci piace fare, altrimenti non lo faremmo. È chiaro che abbiamo a che fare tutti i giorni con persone completamente diverse, con culture diverse, con modi di fare diversi e con delle sensibilità anche diverse. Nessuno vuole parlare male dei clienti, ma qualche aneddoto però viene a galla. Il cliente che usa le recensioni per poter avere dei servizi che forse non aveva compreso o che forse non avrebbe avuto la possibilità di avere. Ecco, ricordo per esempio la cliente che mi diceva che se deve pagare il parcheggio la recensione sarebbe stata cattiva. E a volte si sconfina addirittura nel furto. Il posacenere, il cucchiaino, si arriva anche all'accappatoio. Noi siamo arrivati al quadro e al televisore, dove ho lavorato prima a Zurigo, da una persona in giacca e cravatta, per dire che non è la persona povera o che non ha i mezzi, ma già un albergo comunque di lusso. E si è fatto portare uno scatolone dal portiere, ha chiamato il ricevimento, si è fatto portare lo scatolone, ha detto fra 10 minuti passi che dovevamo portarlo in macchina, lui ha imballato il televisore nello scatolone, il portiere l'ha desfang da mancia, è andato col televisore. Ma benché spiacevoli, si tratta pur sempre di casi isolati. A dare più fastidio è soprattutto quel lato del sovraffollamento turistico che porta a considerare il turista più importante del residente. La maggior parte un bicchiere dall'indiano. La maggior parte un bicchiere dall'indiano. No, mi dai per favore un bicchiere di vino bianco. Sì. Vino bianco? Sì. Fanta? Stessa cosa? Ecco, allora 2 bicchieri di vino. L'overtourism, il Ticino l'ha già conosciuto in parte. Io mi ricordo gli anni 70, inizio anni 80, con Marco Solari, direttore dell'ente ticinese del turismo, quando intervenne per rendere Ascona non solo germanofona, perché tutto ad Ascona era scritto solo in tedesco. La maggior parte un bicchiere dall'indiano. La maggior parte un bicchiere dall'indiano. Ah no, no. Spreken Duits, bring het mir bitte 2 Gläser Weißwein. Fanda, anche tu. Una situazione che chi ha una certa età ricorda bene,
grazie ad una ripresa in telecamera nascosta andata in onda nel settimanale Reporter del 1976. L'overtourism esiste da molto tempo, ma era di altro tipo. I turisti andavano in gran numero nelle località costiere, sulle spiagge. E in quei luoghi non c'erano così tanti residenti, c'erano terreni vuoti per cui ci si poteva espandere. Ora si parla di overtourism perché sta accadendo nelle città. I weekend in città sono aumentati moltissimo e la chiave delle vacanze brevi in città è che i turisti vengono a casa tua. I turisti non sono solo nella tua città, sono anche nel tuo condominio. Li trovi ovunque e la distanza tra residenti e turisti non è sufficiente. La popolazione locale non ha uno spazio dove poter andare a dire questo è mio. Un turismo mordi e fuggi che travolge con le ruote dei suoi trolley abitanti e assetti economici. Ma a suscitare malumori più immediati è il turismo di massa low cost, dove migliaia di persone vengono portate in mandria da un luogo all'altro della città. E quando, sfiniti, i visitatori si siedono sui monumenti e mangiano per le strade, chi li critica non pensa che spesso non hanno grosse alternative. Uno arriva con pochi soldi e si porta un panino, in piazza San Marco si siede per mangiare un panino, non si può. Ma bisognerebbe dire non si può qui, ma per esempio ci sono dei giardini bellissimi qua, va bene, si potrebbero fare dei grandi tavoli per mettere €1, e €1 si può sedersi, avere gli studenti che puliscono, eccetera. Questa è la civiltà, cioè far vedere una civiltà a uno che arriva. Invece non si può vedere niente, si può vedere dei banchetti, delle orrende bancarelle che vendono roba di Taiwan, e questa è colpa nostra, questa è colpa della città. Arrigo Cipriani si definisce, in uno dei suoi libri, prigioniero in una stanza. Quella del suo ristorante, il famosissimo Harris Bar, meta obbligatoria, passata e presente, di tutti quelli che contano, in Italia e all'estero. Veneziano e uomo di mondo, vorrebbe vedere la sua città capace di gestire meglio il fenomeno del sovraffollamento turistico. Il mercato di Rialto, che era il più bel supermercato, chiamalo, del mondo, va bene, ecco, e adesso non più niente, è diventato una massa di bancarelle che vendono di tutto. Invece i mercati sono sempre stati il cuore della città. Ma spesso i mercati, proprio perché tra virgolette tipici, sono meta privilegiata del turista in cerca di autenticità, che però con la sua presenza massiccia finisce per distruggere proprio ciò che cercava. I prezzi aumentano, le bancarelle, invece di beni di prima necessità, vendono souvenir e i residenti se ne vanno. Proprio per evitare questa deriva, a Barcellona il comune adesso vorrebbe proibire l'entrata ai turisti al mercato rionale delle Ramblas. Prima potevamo comprare, ma adesso non si riesce neanche a entrare. Io vivo lì alla fine delle Ramblas. Molta gente va al mercato di Santa Caterina. E anch'io vado spesso in altri posti perché qui non si riesce nemmeno a entrare. Di turisti ce ne sono sempre, è chiaro. È che la gente del mercato può guadagnare dal turismo. Ma un mercato dovrebbe essere per la gente del quartiere, non per i turisti. Es para abastecer al barrio, no para abastecer el turismo. Hay que proteger al barrio. Bisognerebbe privilegiare i residenti, non i turisti che ci sono qua. Bisogna cercare un po' di accontentare tutte e due, d'accordo? Secondo lei ci sono troppi turisti? Penso di no. L'unica cosa da fare sarebbe di scegliere un po' il turismo. Non vogliamo il turismo di massa, ma il buon turismo sì che lo vogliamo. Però il buon turismo sì che lo queremos. Usted, per esempio, viene qui a hacer... È difficile comprare qui, c'è molta gente, la disturba? Qui a volte sì, bisogna dire che qualche volta sì. Però ci danno vita, certo. Protestiamo molto, ma ci danno vita. Protestamos mucho, pero nos dan vida,
Agli anziani che siedono sulle panchine delle Ramblas per chiacchierare, come facevano un tempo seduti davanti a casa, i turisti non danno però tanto fastidio. Secondo lei ci sono troppi turisti? No, a me piace, ma c'è gente di tutti i tipi, a chi piace, a chi no, quelli a cui dà fastidio tutto, ma a me no. È come guardarli dal balcone. Sì, mi piace. Qui si vede di tutto. D'estate si vede gente che va in giro quasi nuda e altri con il cappotto. C'è di tutto, davvero. E a me piace. Ma anche per chi i turisti non sono un fastidio ma una fonte di lavoro, la piega che stanno prendendo gli eventi è preoccupante. Ma io penso che tutti dobbiamo trovare fino a dove è il limite, perché sfruttare semplicemente il turismo perché mi dà soldi fino a che muoio, ok, anche di qualche forma mi sto ammazzando anche la mia economia, perché se alla fine non ci sono turisti o vengono in meno numero perché già il posto non è così interessante, perché sta rovinando tutto quello che meritava prima per venire, allora non sono buone neanche per il turista che dice io quello che voglio vedere è come abitano qua, non come i turisti abitano qua, perché per quello io mi sto a casa per vedere i miei congeneri, cioè io mi sto a casa quando vado a un posto veramente voglio conoscere il posto. Siempre cantare, pero yo siempre cantare, pero yo siempre cantare, esta rumba tan gitana, que yo siempre cantare. Un dilemma al quale il professor Font, nella sua veste di consulente di molte città europee, tra cui Barcellona, ha cercato di dare una soluzione. Alla città di Barcellona ho consigliato di cambiare le loro modalità di marketing, di investire cioè meno denaro nel marketing e più denaro nella gestione della destinazione. Devono smettere di avere come obiettivo la crescita e vederla come sinonimo di successo. Il vero successo è riuscire ad attirare turisti che aumentano il benessere dei residenti e ridurne l'impatto ambientale negativo sulla città. Questo significa, ad esempio, scoraggiare il turismo mordi e fuggi, evitare la concentrazione negli stessi luoghi e favorire una certa integrazione con la popolazione residente. Quello che più o meno difende adesso il comune di Barcellona, che consiste sostanzialmente nella gestione del turismo, cioè non mette in questione lo status quo, la situazione attuale della città quanto al turismo, ma cerca di gestirla meglio e ad esempio se gli autobus sono riempiti mettiamone di più. Il giorno che non ci saranno più autobus per strada faranno più strade, oppure non si sa, ma è soltanto un andare avanti senza mettere in questione la situazione. Invece noi come assemblea di quartieri abbiamo una proposta di riduzione dell'importanza del settore turistico nell'economia della città per non diventare un monocultivo turistico, quello che siamo quasi già. Ma per le mete turistiche più rinomate è difficile resistere alle sirene del turismo e dei suoi guadagni. A Venezia il quadrante dell'Arsenale una volta era molto popoloso. Attorno alla struttura vivevano centinaia di lavoratori. Chiuso l'Arsenale, sparite le occasioni di impiego, oggi a poco anche quest'area, a 2 passi dalla Biennale, sta per diventare preda di chi ne vorrebbe fare un nuovo quartiere turistico. Anna Bolcato è cresciuta in Svizzera, ma ormai da anni vive a Venezia e conosce molto bene il quartiere. Per esempio lì c'era un negozio di frutta e verdura, adesso è chiuso, è un magazzino privato. Qui sopra sono solo appartamenti turistici, non ci abita più nessuno.
Qui c'era falegname, adesso è ridotto così a magazzino. Questo campiello, questa parte sono tutti appartamenti per turisti. Tutto è stato trasformato in appartamenti per turisti. E questo è l'unico negozio di alimentari rimasto su questa isola di San Martino. Allora, come vanno gli affari ultimamente qui da voi? Bah, direi che ultimamente, visto la mancanza della popolazione residente, purtroppo non vanno benissimo. Come dire, diciamo che una volta la mancanza di abitanti veniva sopperita dai turisti, mentre invece adesso purtroppo il turismo è talmente di massa che anche quello non basta più a farci coprire le spese e le cose. Non c'è più tessuto e delle volte il turista viene qui e mi chiede a me mi serve quel tipo di cosa là. Devi andare a Mestre e prenderlo, perché qui ormai non c'è più. Quindi quando ci sono queste lacune ormai perde il tessuto, perde tutto, perdono tutte le tradizioni, tutte le cose, e tutto finisce e basta. Dall'altra parte della città, alla fondamenta della Misericordia, lo scenario non è molto diverso. Clara Zenardi è dottoranda in antropologia urbana e studia proprio i cambiamenti avvenuti a Venezia dal secondo dopoguerra. Questa è diventata un po' l'area della movida veneziana, con una concentrazione di bar incredibile che piano piano sta scalzando le altre attività, proprio perché diciamo, gli affitti che un bar oggi riesce a pagare a Venezia sono molto più alti di quelli che può pagare una qualsiasi altra attività commerciale. Un aumento generalizzato che ha accelerato l'esodo della popolazione. La città d'acqua, la città insulare, ha perso dagli anni 50 ad oggi più di 2/3 dei propri abitanti. Oggi gli abitanti sono solamente 54.000 all'incirca e quindi una popolazione molto, molto piccola. A questo si è associato un grande cambiamento nella struttura economica della città, che gradualmente ha visto affermarsi il turismo come attività principale e oggi come attività quasi esclusiva della città d'acqua. Cambiamenti dettati negli ultimi anni dalla crescita innaturale ed esponenziale del settore turistico. Il turismo non è un fenomeno spontaneo, è un fenomeno prodotto che ha delle motivazioni, che ha delle condizioni, non è eterno perché si basa appunto su condizioni storiche specifiche come il basso costo del carburante, il basso costo dei trasporti, le ferie pagate, tutte cose che oggi diamo per scontato ma che chissà un domani se saranno ancora disponibili. Ma ciò che fa più paura è che, una volta distrutto, il tessuto della società veneziana sarà difficile da ripristinare. I veneziani con cui ho parlato tendono a non vedere un futuro, proprio a vedere un processo che tenderà ad andare sempre peggio e alcuni ti rispondono spero di non esserci più, di essere già morto. Sbagliano i veneziani adesso, perché il veneziano era aperto al mondo, no? Era aperto al mondo. Adesso invece è diventato un piccolo provinciale. E questo fa male ai veneziani e fa male anche a questi turisti, chiamiamoli così. Se fossero una truppa di invasione, ma non è l'invasione. Ecco, io vedo qualche volta che proprio sono villani nei vaporini, spingono la gente, ma questi sono i veneziani, no? I veneziani rimasti, è sbagliato. Diamo un'impressione della città finita. Arrigo Cipriani, dall'alto dei suoi 86 anni, ha una visione più ottimista del futuro di Venezia. Venezia vede passato tantissime
storie, no? Ha avuto le pestilenze, per esempio. No? Prima delle pestilenze erano in 250.000, dopo la pestilenza erano solo 50.000 e si è sempre ricostituita la città, va bene? Per cui io la considero una fase discendente che però, vabbè, è un momento di epoca storica. I corsi e ricorsi della storia insegnano però anche che la bellezza non sempre è sopravvissuta alle mutazioni e conservarla il più intatta possibile è compito di ogni generazione. Bentrovato Ivo Bordoli, sindaco di Verzasca. Sindaco, le chiedo subito come è iniziata e come si prospetta la stagione turistica 2023. La stagione per la verità è cominciata un po' al ribasso rispetto ai numeri registrati durante il periodo Covid. Siamo ritornati più o meno ai numeri di prima della pandemia, cioè 2019, anzi oserei dire quasi meno ancora. La stagione non è che si prospetta per il momento, speriamo che la stagione andando avanti porti più turisti, perché attualmente non è che abbiamo un grandissimo afflusso rispetto appunto non solo al periodo Covid ma anche al periodo pre-Covid. Ma di che numeri parliamo? Ma quantificarli non saprei dire, però girando in valle mi accorgo sugli stalli meno autovetture, meno gente in giro, forse lo notate anche qui al ponte, molto meno afflusso, siamo in un giorno settimanale, comunque ad occhio vediamo che c'è meno afflusso negli scorsi anni, anche prima del pre-Covid a mio modo di vedere. Quindi siamo lontani dal 2017, dal famoso post, le Maldive a un passo da Milano, ecco, sostanzialmente. Allora c'era stato però un afflusso eccessivo di turisti, avevano creato anche qualche problema. Allora avevate pensato comunque a prendere dei provvedimenti per evitare il turismo eccessivo? Esattamente, nel 2017 con quel famoso video virale che è stato girato da dei turisti. È arrivata qui una massa di gente, specialmente dalla vicina Italia, è stato veramente un assembramento di gente che alla fine sì, tanta gente, ma non è che ha portato qualcosa in più al turismo, anzi oserei dire a disagi, al traffico, alla mobilità. Abbiamo dovuto predisporre dei sicurini qui all'Avertezzo per dirigere il traffico. Non è il turismo che vogliamo, il turismo che vogliamo è il turismo possibilmente che si ferma, che consuma qualcosa. Qui arrivano, toccate e fuga e se ne vanno. Avevate pensato anche a dei contingentamenti delle auto di passaggio eventualmente? Durante il periodo Covid, essendo arrivata così tanta gente, avevamo pensato di dare un mandato a uno studio esterno, di studiare un sistema di contingentamento delle autovetture, cioè quando si arriva a un certo limite si blocca il traffico. Naturalmente sono i turisti, non i residenti che devono venire in valle perché ci abitano, perché hanno delle case secondarie. Quali sono le principali lamentele di chi abita in valle? Ma le lamentele di chi abita in valle, più che altro la viabilità, perché appunto quando c'è tantissimo turismo spostarsi da Sonogno al Piano, invece di metterci mezz'ora, magari ci si mette un'ora. Se uno deve spostarsi per qualsiasi motivo, dal medico a fare la spesa o quant'altro, non è così evidente. E questo è quello che dà più fastidio secondo me ai residenti, la mobilità e il traffico. Per il resto il turismo crea anche indotto, quindi abbiamo anche bisogno di turisti, però dovremmo cercare di creare un turismo più di qualità, non di massa, di toccata e fuga. E stiamo lavorando in quel senso di creare appunto la possibilità anche di stanziare sul territorio. E quindi anche di destagionalizzare? Anche di destagionalizzare, sì, perché vediamo che il turismo non è più il primavera, estate, autunno, anche d'inverno c'è gente che arriva in valle perché è cambiato il clima e quindi si muovono anche durante la stagione invernale. Questa è una valle bellissima con un fiume meraviglioso, sappiamo anche che è pericolosa, ci sono stati parecchi annegamenti negli anni passati, c'è stata anche una grande campagna per rendere attenti i turisti dei pericoli. Ecco, a che punto siamo? Come vengono accolte anche queste informazioni? Già da qualche anno che si rende attenti i turisti che arrivano in certi luoghi pericolosi del fiume, ci sono dei pattugliatori che segnalano il pericolo con volantini e quant'altro, avvicinano i turisti, li sensibilizzano sui pericoli. È un lavoro che è già stato messo in atto da alcuni anni e che continuiamo anche adesso con l'aiuto del cantone e dei comuni, dell'ente turistico e dell'OTR. Sì.